Vuole un altro fazzoletto, signorina Delfina? Non so, le porto un caffè, un tè, una gelatina? L'unica cosa che voglio è tornare indietro nel tempo, ma questo non si può fare. Mi piacerebbe non aver perso il mio bambino, capisci? Perché il destino si accanisce contro di me? Perché la vita è così difficile? Non lo so, io non lo so, signorina Delfina. Anche lei è complicata. Perché non le ha detto di sì? Perché non sposa Federico? Perché lui non ama me. Lui ama te. E tu lo sai, no? Sì, lo sai. Vi ho visti. Vi ho visto baciarvi in salotto. Non vi ha importato niente. Non avete pensato a me. Non avete pensato al mio bambino. Al mio bambino. No, basta, no. Non faccia così. Io giuro che tra me e Federico non c'è stato nulla. È la verità. È stato come tra lei e Pedro. Davvero? Sì, è stato un momento. Giuramelo. Cosa? Giuramelo. No. No, a me non piace giurare. E poi non c'è bisogno. Le ho dato la mia parola. Lei ama Federico? Sì, lo sai. Lo amo da quando eravamo piccoli così. Lo amo. Bene, allora si sposi con lui e siete felici e contenti per tutta la vita. Va bene, io lo sposerò, ma ad una condizione. Quale? Che rinunci a lui per sempre. Definitivamente. Giuramelo sui tuoi amuleti e le tue fatine. No, no, no. No, le ho già detto che non mi piace giurare e poi lei non crede a queste cose. Io non ci credo, ma tu sì. Ed è questo che conta, Flor. Tu hai detto che avresti fatto tutto il possibile per rendermi felice, no? Me lo giuri? Sì. Sì cosa? Sì, giuro. Sulle mie fatine e i miei amuleti. Che non succederà mai più che io mi intrometta tra lei e Federico.